ho parlato con una cliente inglese, una ragazza di 34 anni che ha sofferto per tanto tempo di ansia e vorrebbe dare una bella botta alla sua vita e riuscire a tornare al centro in modo da poter organizzare il proprio obiettivo e insomma ottenere i risultati che desidera. E vuole però passare tutti questi stati d'ansia e avere delle soluzioni migliori da mettere in gioco nella sua vita. Insomma, abbiamo fatto un paio di sessioni e lei mi dice: sai Caruso, io ho già visto 4 operatori, e per operatori intendo chiamateli practitioner, chiamateli terapeuti, chiamateli psicologi, chiamateli ipnotisti, PNListi, coach, non mi interessa, 4 operatori, ok? Sì, mi davano una tecnica, mi dicevano guarda devi fare così e così, ma non mi spiegavano mai perché, non mi spiegavano mai su che cosa stavamo lavorando e quali sono le cose che io stavo attraversando. Ho detto questo è abbastanza insolito. Mi dice no, tutti quanti si comportando così, ti danno una tecnica, ti dicono facciamola, bene la sai fare, adesso la fai, quando stai male la fai. E mi sono accorto che ancora forse non solo le persone non hanno compreso quello che significa attraversare un percorso per raggiungere un risultato, ma non hanno compreso nemmeno tanti operatori. Glielo dovete spiegare ai vostri clienti perché state proponendo un certo tipo di lavoro, perché gli state facendo fare un certo tipo di tecniche, quelle tecniche a che cazzo servono, glielo dovete spiegare, perché quando si trovano da soli i vostri clienti non hanno qualcuno che li supporta. Smettete di creare dipendenza, smettete di creare quel tipo di credenza nelle persone che ce la faranno attraverso una tecnica, perché la realtà dei fatti è che fin tanto che ci siete voi un certo tipo di tecniche funzionano, ma perché ci siete voi a sostenerli, a sorreggerli. Poi quando lavorano in autonomia invece non funzionano più. Allora smettetela di evitare di spiegare tutte queste cose, perché questo fa già parte del vostro lavoro, siete pagati per questo. Io quando faccio le sessioni spiego tutto, voglio che i miei clienti quando sono a lavorare in maniera autonoma, indipendente, a casa o dove si trovano, sappiano come organizzare anche i tempi della tecnica e perché e quando utilizzarla, che cosa accade dentro di noi, e gli dobbiamo dare delle spiegazioni che siano sia anche biologiche, anche fisiologiche e anche psicologiche e mentali. Gli dobbiamo dare delle ragioni per continuare a fare il loro lavoro. Nessuno cambia nessuno, cari miei operatori che dite vieni da me e ti cambio, voi non cambiate proprio niente, ognuno di noi cambia perché fa qualcosa dentro di sé, ogni cambiamento è un autocambiamento. Se non ci credi prova a cambiarmi, diceva il mio mentore Tim Kamis, che spero che mi senta e lo saluto. È proprio così. Allora smettetela di non spiegare le cose, perché poi avete paura che se le spiegate allora loro non sono più dipendenti da voi e non vi pagano più la sessione. Non è così che si fa soldi, ok? I soldi si fanno onestamente, si deve spiegare alle persone che cosa stanno attraversando e si deve spiegare alle persone che cosa attraverseranno per andare da un punto A a un punto B, e quella è proprio l'organizzazione di un percorso. E ora lo dico a tutti gli operatori che hanno paura di spiegare queste cose perché magari non hanno avuto dei mentori che gli hanno insegnato come si lavora. Sappiate che se avete fatto dei corsi e voi sapete anche 400.000 tecniche, ma non sapete relazionarvi con i vostri clienti, non avete la pazienza per spiegarli bene e ripetere 8.000 volte le stesse cose, voi come operatori fate cacare, ok? Allora, quando sento dire che queste cose succedono in Italia, nel Regno Unito, in America, succedono in India, succedono in Messico, succedono in Albania, io lavoro con tanti stati di questo pianeta, ok? E sento che queste cose succedono spesso, cioè che le persone, a me mi ha insegnato quella tecnica, mi ha detto quando ti senti male respira così. Quando ti senti male è già tardi. Ok? Specialmente per quelli che lavorano come me con la respirazione, ma non solo, ma insomma anche con la respirazione, dovete spiegarglielo che un certo tipo di programma di respirazione non va fatto quando state male, perché quando state male è già tardi, ok?
ok? Tutti quelli che vi dicono questa è la respirazione per l'ansia. Non esiste la respirazione per l'ansia. Il fatto che non abbiate l'ansia è un sottoprodotto del lavoro che state facendo, esattamente come la meditazione. Non esiste la meditazione per dissipare l'ansia. Il fatto che non abbiate l'ansia è un sottoprodotto, cioè il famoso byproduct, il sottoprodotto del fatto che meditate costantemente, quotidianamente. Ma se non ve lo spiegano, voi pensate che vi basta meditare per ammazzare l'ansia o l'attacco di panico, ed è una enorme cazzata. Io mi sono rotto le palle di sentire queste cazzate e quindi ve lo dico. È sexy che vi dica questa cosa, che c'è da farsi il culo per cambiare, che c'è da impegnarsi, che c'è da spendere dei soldi, che c'è da spendere del tempo? No, non è sexy, ma non me ne frega niente, perché questa è la verità. Se pensate davvero che schioccando le dita avete risolto un problema che vi portate dietro da 10 anni, siete dei malati di mente. E allora dovete andare in manicomio, non dovete andare da un operatore, non dovete fare della crescita personale, dovete fare della terapia, e anche questo va detto. Molti dei miei colleghi, che come me non siamo medici, non siamo terapeuti, noi ci occupiamo di crescita personale, dobbiamo smettere di fare i terapeuti, ok? Lo dobbiamo dire ai nostri clienti: la terapia è una cosa, la crescita personale è un'altra. Allora, non vogliate fare i rivoluzionari, sapete che questa è la vita, funziona così. Se vuoi avere un buon fisico ti devi allenare. Allenare costa sacrificio, costa impegno, costa programmazione, costa un certo tipo di anche denaro, perché ti devi vestire in un certo modo, devi avere delle scarpe comode e via discorrendo, ok? La stessa cosa se vuoi cambiare, invece che il fisico, la parte fisica, la parte mentale, le tue prestazioni interne, i tuoi sentimenti, le tue relazioni, le tue emozioni. Oggi mi sono sfogato un bel po', Sarà che ho un dolore alla spalla sinistra incredibile che non mi vuole passare, e come vedete anch'io sono nei giochi insieme a voi, devo fare delle attività anch'io, mi devo rilassare, devo fare un certo tipo di percorso anch'io. L'ho sempre detto, non esistono i guru che sono arrivati, se sono arrivati sono già fuori dai giochi, quindi non li trovate. Siamo tutti nello stesso gioco che chiamiamo vita. Allora, abbassiamo un attimo questa illusione di potere, di tecniche e cose varie. Esistono sì degli strumenti, vanno conosciuti, vanno spiegati, e allora dico ai miei colleghi: iniziate a spiegare di più senza aver problemi, spiegatele bene le cose. Se non sapete come spiegare, fate dei corsi per imparare a spiegare, e poi smettetela, questo lo dico ai clienti, di fare i creduloni. Per cambiare le cose serve tempo, serve impegno, e bisogna che cominciate il prima possibile, perché così raggiungete il vostro risultato prima possibile. Fatemi sapere che cosa ne pensate. Ancora una volta, da Caruso Colzi è tutto, vi auguro una buona serata, finisco la mia camminata e vedo se faccio un po' degli stiramenti o dei... non lo so, mi fa troppo male la spalla sinistra. Va bene, ciao ragazzi, a presto.